Ok Io sono morto Vabbè lì che è morto Morta no man? Qua c'è qualcuno Bene C'è qualcuno vicino a noi però eh Si è droppato qualcuno Sì Da qualche buco di culo Da qualche buco di culo si è droppato qualcuno C'è la sua torre Hanno smockato nella porta La porta è la fronte Devono spaccare Bene No C'è sempre qualcuno dietro di noi Diffuser Diffuser Fingamelo È la porta La porta della torre Eh lo sapevo io Buck dietro di noi Torre 1 Buck è uno di vita a bagno Torre mord Si ma ha tirato la bomba in P Torre? Mordo Buck uno di vita a bagno Ma Fa culo ma c'è entrato con una bomba Maverick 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 C'è anche ma Blitz Cazzo il buco di maverick Non pensavo neanche che era di figa C'è anche Caid Ho ucciso Valkyrie No merda, l'ha spagato il drone Hai visto qualcuno? No Oh qualcuno nel site Dov'è il defuser? Bravo Gabri Dove vuole tre pressione Eh Uno in site Mordo Merda, mi ha spottato Ping e Kaid L'altro in me mi sa Io sono fuori È libero a L'hai visto dov'è Nini? L'hai visto dov'è? No Dove c'è il tavolo con le sedi appena dentro Dall'interno della principale Ma ora che ci sia qualcuno qua dietro L'ultimo è Kaid Questa è una chi che non la si bisogna guardare Ho fatto un drone Sofìa L'ho hitata, non l'ho uccisa Iban ha passato sotto forse Ma no Che maverick Sotto che lato però Però io sotto Ho visto passare dei piedi dal buco del drone Verso libero Fuori Morti Occhio occhio Debbie C'era uno qua fuori Maverick Lasciamolo lì C'è uno sotto Dove è Zofia? È fuori? Sì Dove Debbie? Giacchale è fuori È la finestra di camera Giacchale Deve entrare Sotto? È morto Giacchale Mi sa L'ho le bisogni Uno sotto Sotto dove? Garage Io sono giù Dici che è troppo rischioso da qua Dove sei te? Sì Debbie ti dronano io Ti drono Ho tratto a smoke Dammi 5 secondi per fermare avanti Pare è libero Però Pare È drono Corridoio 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 Vieni al corridoio Libero Libero Vieni Vieni Spaccato il drone Vasca Lesion Sì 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 Una terra No Non è vasca Porto Cap Cap Cane Avrei ucciso Un ucciso Go Tengo l'ultimo lion per plantare Dov'è? Dai in bagno Ok l'ultimo No Vado in bagno io Puro sei dietro più mania Aspetta Sì È sotto la scrivania No L'avrei fatto di nuovo dal drone Sì Va che mi sa che Sono in qua Qua È una morte Sono qua da me Buck dentro Morto Vogliono pushare me Arrivo Arrivo Gabri Arrivo È andronato Ho preso il drone Arriva Entra Entra Stai entrando Dietro Dietro divanette Dietro divanette No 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 Dietro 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 Eh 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 Pucca Lo lancio via caso Aiuto Aiuto Fuori Fuori Dov'caire Eeeeh Eeeeh La terra E' fuori Destra Vai Bravo Lo lancio Scusa Che è stata mia Scena è Scena agghiacciante Ma Tra partita Non è proprio fermata Qua uno Biliardo o uca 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 Dovevo a flancare Piano piano però Qua Vieni Ci vuole in uca Erano in due Biliardo Un bilardo Uca E' ancora lì No Uno sta andando Dove c'è il bancone Morto Uno Biliardo Un grano Di l'altro Aiuto Morta Twitch sta andando verso le scale Siderci Diffuser Sono in bagno io Dimmi se arriva lì Abbiamo spettato Twitch l'ultima Fatto Vicino al ping Se n'è andata Ternando verso lì Sta andando un biliardo Sta andando un biliardo Ok E' ferma che sta guardando il biliardo E' in biliardo adesso No sta tornando indietro Tanto è pieno di trappole qua Sta guardando dove sei tuo amore Mamma mia Pop 4 eliminated Che p***o Orampini al contrario Non è entrato neanche da lì Non lo so però ho visto che Dove ero lesion? Qui dove siamo? Ehm Vicino al Al letto Non pushate tutti e due Dello stesso corridore Bravo Vai Bene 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 Questo push Mi lascio il diffuser Aiuta Mamma mia ragazzi Eh qua Mi è giocato di vero Vado che c***o Pernaio Tanta gente a sopra A sud qualcuno Hanno aperto la finestra Hanno aperto di qua Morto uno Altro qualcun altro Nomad Morto C'è qualcuno Di lì Gabri Dove? Ma com'è? Morto si Pulito No me l'ho mutato Sono scena Morto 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 si Gabri vieni Apri questa Ma non mira Al cinque trattato l'altro Sbagliato Apro No no Questa che apri Sì Non mira Apri questa qua Poi coprimi Apro Mi ha spottato Mi ha spottato Bravo Riapro Miramo Planto Nini E dai Poi dovete riuscire a plantare Poverini Sì Questa qua si vanta Dio caro Ha succhiato Più banane Non ha fatto un cazzo Ha succhiato Più banane Più banane Lui Che Come fa A essere Su pari Di me Di punti C'è Ah è vero Gli assi